Pillole di non solo suoni, la storia della musica, passa da noi. Ben ritrovati, eccoci insieme oggi per ricordare un grande chitarrista entrato nella storia recente e moderna, per così dire, della musica. Si tratta di Jeff Beck, che è scomparso nella notte tra l'11 e il 12 gennaio, lasciando stupefatti i fan, ma anche amici come Johnny Depp, che ha suonato con lui molte volte negli ultimi tempi. Il leggendario chitarrista rock, che con l'attore, protagonista dei Pirati dei Caraibi, aveva inciso proprio poco tempo fa un album, è morto a 78 anni per una forma letale di meningite batterica. Per conto della famiglia e con grande dolore, che annunciamo la scomparsa di Jeff, c'è scritto proprio sulla pagina Twitter del musicista britannico, che era diventato famoso con gli Yardbirds, dove aveva rimpiazzato niente po' di meno che Eric Clapton, e poi nel gruppo che porta il suo nome con Rose Stewart. Con il suo tono, la sua presenza fisica e anche il volume, Jeff Beck aveva ridefinito la musica per chitarra negli anni 60, e poi aveva influenzato movimenti come l'evi metal, il jazz rock e il punk. Il musicista è stato una figura fondamentale per l'evoluzione della chitarra moderna, con cui ha esplorato diversi generi, tra i quali il blues, l'evi metal appunto, il fusion e l'hard rock. Vincitore di sei Grammy Awards per la miglior performance strumentale rock, un altro anche per la migliore performance strumentale pop, Beck è morto in un ospedale vicino alla sua casa nel Surrey, nel Regno Unito. Nel 1965, quando era entrato negli Yardbirds per rimpiazzare Clapton, il gruppo era già al centro di un movimento crescente nell'ambito del blues elettrico in Gran Bretagna. Tre anni dopo invece aveva formato la sua band con Ross Stewart, all'epoca meno noto di oggi, e l'altrettanto scuro Ron Wood, poi diventato una colonna dei Rolling Stones. Il gruppo aveva debutato nel 1968 con Truth, che fece da traccia un altro collega degli Yardbirds, Jimmy Page, quando parecchi mesi più tardi poi formò il Zeppelin. Nel 1974 Jeff Beck ha poi intrapreso una carriera da solista con l'album Blow by Blow e aveva spostato, diciamo così, i propri interessi, le proprie sonorità, dalle influenze del jazz fino a quelle del rock e del funk. Blow by Blow divenne anche un Billboard 5 e un successo molto ampio nel mondo con anche un disco di platino. A giugno del 2022 invece aveva cominciato a collaborare con Johnny Depp, che lo considerava il suo mentore. Dopo aver calcato un paio di palcoscenici nel Regno Unito, una volta conclusa la battaglia legale con la ex moglie Amber Heard, i due infatti avevano inciso un album intitolato 18, a cui l'attore aveva contribuito con due brani originali. I due si erano conosciuti nel 2016 e ben presto avevano capito di essere, come dire, due anime gemelle a livello artistico. Beck aveva reso omaggio al suo amico dicendo da anni non ho avuto un altro partner artistico come lui. Depp è stata una forza creativa per questo disco e spero che la gente lo prenda su serio come musicista. La rivista Rolling Stone ha inserito Jeff Beck al quinto posto nella lista dei 100 migliori chitarristi di tutti i tempi, mentre nel 2009 è stato inserito anche nella Rock and Roll Hall of Fame. E allora vi proponiamo oggi proprio un suo successo citato poco fa, ossia Blow by Blow, che ci porta quasi 51 anni fa, direi 51, al 1974. Eccolo per voi. Eccolo per voi.